Mia? Ma che vengo lì, eh? Ma che vengo lì, eh? Ciappalo, ciappalo, ciappalo. Dai, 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 prendilo, prendilo mia, prendilo mia. Dai, mia. Dai, ciappalo, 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 ciappalo. Ciappalo, ciappalo. Brava, brava, scoppia il sassicciotto. Mi devi arrivare un po' lungo, stai. Mi devi arrivare un po' lungo, poi te ne devo vedere. Dai, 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 brava. Finito, brava, finito. Basta però, perché adesso dopo lo mangi. No, no. Non lo mangia? No, basta, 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 finito, bravissima. Basta, adesso lo buttiamo via, basta. No, basta, hai giocato, basta, brava. Bravissima, non ce n'hai in bocca, brava. Bravissima. Allora. Brava.